Luca Giacomelli, CrossFit Livorno, categoria più 45 alle scale. Bilanciare da 20, Bumps da 10, totale 40 kg. Sì, forse è meglio. No, vicini. No, rimetto di due, eh. No, rimetto di due. No, rimetto di due. Ti già starti, Luca? Ok, 8, 7, 6, 2, 8, 3, 2, 1, 2, 10. Piano, non trova. Uno, non trova. Due, bravo. Tre, piano, quattro, cinque. Segue. Segue. Un'altra, che trova. Siede. Uno, non trova. Siede il destro. Due, eh, eh. Un, due, eh. Una. Due, eh. Due, eh. Grazie. 9, 10, 4, 10. 1, a seconda, 2, 7, 3, 4, buono. 10, va, da che sei il campione, non bollare. 8, 9, 2, buono. 10, 6, 6, 6, 7, 6, 7, 8, 10, 10, 10. Sì, non è facile. 1, 2, 3, 4, 6, 6, 7, 9, 9, 10, 15. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 1, 2, 3, 4, bravo, bravo. 5, bravo. 6, dai, più, bravo. 6, dai, più, bravo. 6, dai, più, bravo. 6, dai, più, bravo. 8, più, bravo. Questo. Questo. 2, 9. Questo mi piace. Bravo. 3, 6. Trova quel passecchio più da 100. 4, bravo. 1, 2, 3, 5, bravo. 5, bravo, spegnala, bravo. 6, 7, bravissimo. 6, 7, bravo. 6, 8, 4, bravo. 8, 5, bravo. 9, 5, bravo. 10, 8, 10, 10. 6, 7, 6, 7, 8, 10. 7, 8, 10. 1, 2, bravo, spegnala. 7, 8, 10. 7, 8, 10. 9, 10. 8, 10. Vai! Siete! Pagano il mio lente! Siete! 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 Vagano! Vai! Siete! Pagano! Geste e bato! Pagano! Vai! Dai che ci sei! Dai che ci sei! Uno! Forza! Due! Bravo! Tre! Grande fiato! Quattro! Cinque! Grande! Dai Luca! Forza! Sei! Finito! Sei! Bravo! Otto! L'ultimo due! Nove! Guarda! Su! Vai! Ok! Ok! Fai uno! Per il busto! Uno! Per il busto! Dai! Uno! Prendi le gambe eh! Due! Tre! Quattro! Per il busto! Si Per il busto! Per il busto! Non c'era il busto! Austrian. Cinque! Lo sc 식어! Di baluti! Formate! Sei, il busto! Tiengiando lì! Umuto! Molto! Operare! Tiengiando lì! 9 10 12 13 14 15 un altro momento dai ne fai altri 10 e mangi va dai non c'è un'ordata appena non trova la stabilità 16 27 18 19, 30 secondi eh! 20, dai! 25 e 5 secondi tu a fuoco, è un brutto, è voglio! Dai, sei a bimbi, dai! E non metti in giro il bacino, dai! Dai, fino a fondo, 21, forza, non mollare eh! 22, dai! 23, dai, manca 10 secondi, dai! 24! 25, dai! 5 secondi, dai! 26, dai! 27, stop!